Per poco ci sarò, forse troppo poco, ma abbastanza, per continuare ad amarti. Vorrò come altre volte, ma ci sarai, come sembrerebbe assurdo, sempre, come ogni cosa cara sarà memoria, o forse movimento dell'aria che a seconda perfino chi di noi sembra nulla conoscere. Sarò quella stella o il mare immaginato e perfino l'isola dove mai siamo andati, eppure volevamo. Abbiamo avuto l'acqua e il pane, quel poco indispensabile erano i nostri corpi, che non riuscivano a staccarsi neanche dopo, neanche quando sai e so non ci saremo. Il mio male e il tuo sono diventati il nostro bene, quel poco che la vita ha potuto offrirci, ci è bastato soltanto desiderarlo per essere e per sempre. Grazie a tutti. Grazie a tutti.